com'era rossa la mia estate di alessio carlini 2012 ti parlerò senza contare i minuti nella stessa sfera di un giugno passato a sorridere alle fragole adesso che la salute fa come l'autunno e vuol dormire tremando di febbre come era rossa la mia estate la stessa estate che adesso mi guarda da lontano in questa stessa via con quelle stesse facce agli incroci nei bar gli sguardi rubano l'oro delle foglie e ho voglia di tornare a casa sedermi sulle sponde del fiume d'inchiostro e rimanere a guardare in questo silenzio rimanere a guardare ti parlerò senza contare i minuti mentre il tempo scioglierà le mani dalle distanze nella testa forte all'anima guardarti e immaginarti dalla benda di eros e scorgere ogni meraviglia di un frutto a me eterno e com'era rossa la mia estate file di bandiere appese ai venti venuti dalla terra arrivati dal mare nella nella testa nell'anima com'era rossa la mia estate e la mia estate andate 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 andate